Sto mandando giù un cocktail di pilole varie Mogadon, Ferinol, Optalidon, Cibalgina La mia voglia di morire dipendeva sempre dalla stessa ragione Mio marito non mi desiderava più Per il cacere di mandare in estasi con le O4, 5, fanatiche, antimaschiliste, viscerali Mi stai addirittura facendo il linciaggio La infilo a te la spirale nel prepuzio così fa la pipìa girandola Ecco, ecco come reagito Zitto, marinato, faccia l'uro Ma che ti credi di essere il vescovo di uccelli di rovo?